... ... ... ... ... Ma andò, andrà io, perché sennò oggi corre a pezzo a te. Eh, ahi, tu non ha poco ca' giù, né, tu? Come è freddo, eh? grazie ciao piccolo stai facendo il bagnetto ma è spreddissima si spredde? stai facendo sempre fiscale stai facendo sempre fiscale stai facendo sempre fiscale